Ragazzuoli, buongiorno, bentornati nel canale. Oggi siamo in Lescinia, partiti da San Martino Buon Albergo. Siamo in buona compagnia. Perché? Perché oggi proviamo il percorso gravel della Lescinia Legend, che verrà fatto il giorno dopo appunto la gara, la marathon. Siamo partiti da circa 6 km e non ho registrato perché, come vedete, stiamo già rientrando nella nebbia. Siamo in cima a San Briccio. Partenza abbastanza morbida, salita tutta in asfalto, non lunga, sono un paio di chilometri appunto in asfalto e quindi molto scorrevole. Il percorso arriva fino a zona Soave, sì che ci sarà un bel po' da pedalare e siamo sul centino di chilometri, quindi figata. Stiamo salendo per via Cara, mi dicono. È una bella salitella in cemento, abbastanza duretta, e non so se la riuscite a vedere, ma là c'è il castello di Illasi e adesso andiamo proprio là. È una figata, dai, che appena si esce dalla nebbia è spettacolare. Eccolo il castello, eccolo. Adesso andiamo là. Finalmente è venuto fuori il sole e possiamo scaldarci le ossa, anche perché 2 gradi, signori, 2 gradi, mica caldo, anche se sembra estate rispetto a prima. Ora stiamo scendendo nella valle di Illasi e speriamo che piano piano la nebbia se ne vada, dai, che così riusciamo a goderci il paesaggio che questi posti offrono. Stiamo salendo adesso verso la via della Lana per poi scendere verso Cazzano, e hanno detto caffè o gelato se si preferisce, quindi è prevista una pausa bar. Ciao Bobby! Ciao Bobby! Chi sei tu? Ciao Bobby! No, non mi ha neanche cagato, schifoso. Guardate che bello il castello di Illasi. Siamo sulla vecchia via della Lana, spettacolo. Uè bartender, bisogno di energia, caffettino? Allora, pausa bar fatta, siamo scesi dal castello di Illasi a Cazzano di Tramigna. Buonissima la fetta di torta, devo dire, però piccola postilla, era trasparente. Per cui aumentiamo un po' la dose. Adesso stiamo salendo verso Agriturismo Caverzè e oggi vediamo pezzi di Lescinia Legend, Tre Valli, ex Divinus Bike e Soave Bike. Per cui facciamo un non plus ultra delle gare oggi. La salita è bella lunghetta, questa sono circa 4 km, mi dicono che è anche duretta, però con i nostri rapportini noi andiamo su e li guardiamo soffrire un pochino. Bene ragazzi, salita terminata e bella duretta, Adesso i ragazzi stanno scendendo di là, ma che bella giornata. C'è quella foschia là che non mi piace niente, però devo dire che figata atomica, sul serio. Siamo arrivati in fondo, discesa finita, tutta su asfalto, poi arrivati in fondo, svolta a sinistra e si entra in questo argine che è favoloso, col fiume di fianco. Ricordo, lo so che non serve dirlo a voi graveler perché ce l'avete nel sangue, giustamente vorrei dire, ma continuate a mangiare perché questo percorso, pur essendo fatto in tranquillità, non è affatto banale, mi raccomando. Salita iniziata, sono 3 km per 250 di dislivello. Diciamo che le pendenze sono abbastanza toste. Vi dico anche a che chilometro siamo: 48, e abbiamo 1100 di dislivello, quindi ormai il dislivello è fatto.
Montecchio Maggiore, alle Alpi Ceccato. No, ma va, sul serio? Non ce la faccio, troppi ricordi. Raga, ma siamo scesi, Montebello. Ma scusate, ma vabbè, là adesso voi non la vedrete perché c'è la nebbia, ma quelli là sono i castelli di Montecchio. C'è casa mia! E mi sono andato a Verona stamattina per partire. Partivo da casa, no? No, veramente non mi aspettavo di arrivare fino a qua. Bella lunghezza, adesso tornare indietro. Sarà una cinquantina di chilometri, un pelo meno, dai. La ciclabile è diventata sentiero, è ancora più divertente di prima, anche perché sì, è un pelo scassatina per le gravel, ma io in mountain sono al top, veramente mi diverto. La bici va, ci alleniamo, ci divertiamo, stiamo all'aria aperta senza rischiare niente, che è già un grande obiettivo. Chiaro. Siamo a Monteforte di nuovo, siamo circa al 70° chilometro. Niente, pausa cochina adesso e poi si farà la prima salita che si faceva con la Divinus Bike. Pausa bar fatta nel bar giusto anche, tramezzino cochina e adesso si risale. Questa è la prima salita della Divinus, tranquilla anche questa come pendenza. T'ho detto? Tranquillissima. Una delle più tranquille. Una delle più tranquille, sì. Raga, terminata la penultima salita e siamo scesi, adesso siamo a Soave, ma scendendo mi sono reso conto di questo dettaglio in mezzo alla nebbia che spunta così. Vedere il castello di Soave con questa atmosfera è incredibile. Allora ragazzi, giro finito, siamo a 90 km per 1700 di dislivello. Veramente posso dire molto apprezzato questo giro, perché all'andata sì, un po' più duro, molto panoramico, mentre al ritorno è bello veloce, non si fa tanta fatica. Io ringrazio tanto i ragazzi della Lessinia, è bello da una semplice collaborazione diventare veramente così amici da decidere di passare anche i weekend insieme. Mi sono veramente trovato bene con loro, quindi sono contento, per cui ottimo allenamento portato a casa, giornata divertente portata a casa, super esperienza e bello, sono contento. Spero che anche voi apprezziate questo tipo di contenuto, pur essendo molto diverso e molto meno racing rispetto a quello che pubblico solitamente. Insomma, se il video vi è piaciuto iscrivetevi al canale, lasciate un mi piace, seguitemi sui social e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao raga.